Gli abitanti di Biella e Torino la fan lunga che sembra un grissino, poi la pucciano dentro il Barbera per creare un po' d'atmosfera. Quelli invece di Como e Milano la soppesan tenendola in mano, poi la ficcano nel panatone con le uvette, il cedro e il limone. I romani, lo dicono gli annali, la fan spesso nei fori imperiali, poi la mostrano in largo e in tonno ai turisti di tutto il mondo. Ma che stitici quei genovesi, ne fan poca ogni 2 mesi. Gli stronzini del Ligure onesto con aglio e olio finiscono nel pesto. In Romagna la schiacciano coi piedi, se ti dico una cosa mi credi, con lo strutto e con la farina ce la sbattono nella piadina. Gli abitanti di Crema e Cremuna ne fan molta senza vergogna, la centrifugan dentro i bidoni, poi ricopron di merda i torroni. A Viniscia la fan nei canali, uomini e donne, bambini e animali. Sotto i ponti ci scorre un torrente, tutto di merda, naturalmente. De Trieste gli abitanti per la strada la fan tutti quanti, quando tira tremenda lavora, van gli stronzi a 200 e più all'ora. Da Vicenza a Treviso a Verona, zuccherina la fan dolce e buona, poi la impastano con gran lavoro e la mettono dentro al Pandoro. A abruzzesi e napolitani la fan simile agli altri cristiani, 30 grammi o poco di più ci condiscono il loro ragù. I pugliesi la fanno da pugli, poi la mucchiano tutta nei trulli e la usano un po' stagionata sulle penne all'arrabbiata. Dalle Alpi a Palermo a Cosenza gli italiani non possono far senza, non ci stanno su tanto a pensare, quando scappa van tutti a cagare. Senza titolo, tanto per cantare, per fare qualche cosa. Non è niente di straordinario, è roba del paese nostro, che si può cantare pure senza voce. Basta la salute, quando c'è la salute c'è tutto. Basta la salute e un par di scarpe nuove e poi gira tutto il mondo. E mi accompagno da me. Fa la vita meno amara, mi so comprato sta chitarra e quando il sole scende e muore mi sento ancora cantatore.